ciao a tutti amici ben ritrovati oggi voglio condividere con voi una poesia che mi è stata suggerita dalla mia carissima amica isabelle de chambaud si intitola padre ed è stata scritta da maria rosa dell'angelo buon ascolto a voi buona lettura a me come ti pesa il capo verso sera sera del dì e sera della vita s'appoggia lieve tra le dita pallide magre e stanche le ombre blu sulle unghie bianche dei tanti anni andati non vuoi dormire pensi e chiudi gli occhi solo per riposare ma cedi al sonno quasi non voglio respirare per non destarti resto seduta anche se devo andare nell'onda dei ricordi come sogni vorrei fermare il tempo qui in quest istante ora che già ci ignaro orché indifeso tutti concedi al mio sguardo intenerito padre e dal mio amore muto e infinito vi ringrazio per aver ascoltato fino alla fine un grandissimo abbraccio a isabel ea maria rosa autrice di questi versi spero che questa poesia sia stata di vostro gradimento e spero di ricevere vostri suggerimenti nei commenti e vi abbraccio e ci sentiamo presto con una nuova bellissima lirica da condividere tutti insieme ciao da rosanna